Chiamo, chiamo un coppio. No, no! Foto, foto, foto. Foto, che stai riprendendo. Foto, chiamo. No, no! Non c'è via il rapporto. No, no! Tira, tira, tira! Ehi! Ora, bolo! Ora, ora! Che buisita! Ora! Stai bì! Stai bì! Bravo! Bravo! Acorda bravo, Ed. Oh, oh, querido! Onda! Quanto c'è via il rapporto? Quanto c'è via il rapporto? Quanto c'è via il rapporto? Fogga la sua parte! miro io, guarda la verdura vai bene? si o che dormiamo? perché sei questo? questo era morto signora è perché è maggiore di foto è un cazzolo è un cazzolo come vai aiutando? è un aiuto a un lato l'usica a un lato è un cazzolo si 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 bravo